Ecco Giuliani Giuliani Bellissimo Ricordando quello che abbiamo fatto all'inizio Gerd Plaza sei con noi Ce l'ha sull'auto Giuliani Gerd, Gerd ci manchi Gerd, Gerd Gerd sei più grande Avrete dato spettacolo Pert'oggi allo spino Aspetta un po' Per consentire agli Gerd di non Degnare spazio Io da che non precede Non guardo Dove si posiziona? E' nettamente oltre i primi minuti Va bene Andiamo con 295 Giuliani Quanto ha fatto Giuliani? 295 295 è sceso sotto In 3 secondi anche Giuliani Quindi abbiamo rompato 331 E 318 3155 3155 Il tempo di Sbrollini Che lo porta al terzo posto provvisorio